La musica nel vico è quel dolce profumo di una bella pizza e qualche bella sfugliatella che ci accompagnano là, dove il sole sembra ormai scomparso. Il mormorì di Chiarella e suoni incessanti di vecchi motorini che scendono velocemente dal quartiere. L'angolo della realtà è il guagione improvvisamente imprenditore. L'uccello che ama volare stretto alle corde per un pugno di polvere, per una vita che vale molto di più. Ma poi, poi improvvisamente il mare, la terra degli artisti, è quel mandolino che non ha mai smesso di suonare e il sole sembra ormai risorto dietro quel castello. O Vesuvio Mare Chiaro O Maschio Angioino La reggia di Capodimonte La bella Napoli Ce ne stanno a due Una in coppa e una sotto Il Cristo velato E quel vecchio marpione di Pulcinella che non è mai morta Adorerò un caffè No sorriso Napolè Questo ed altro Il Cristo t initially era il Signore